Che cazzo è questo casino? Dove vi credete di essere? Se non l'avete capito ve lo rispiego Giusto perché oggi mi sento buono Mi sento buono Comprì? Allora ce che ho detto non puoi passare Ho già tutto perduto C'è meglio che ho seduto in derriere Dove essere più forte, un po' si sauvano Non è presto che arriviamo Noi siamo i migliori Ora che finiamo nella merda Perché siete dei caproni Se c'è qualcuno di voi Che vuole mettere in dubbio la mia autorità Mi lo dica adesso Prima che le conseguenze lo portino a chiedermi scusa in l'arri Je m'enforre tutte queste storie Quando arrivo il Dio Tu sai ce che io devo fare Oh che uomo orribile No signore Perché adesso andrete là fuori E farete quello che io vi ho detto di fare Trappier Ma ti dovete rappresentare Che non ci sono solo Che una sola chance Una sola chance Grazie a tutti.